La Bartoccini Fortinfissi Perugia cede lottando contro Busto Arsizio in 4 set con i parziali di 18-25, 17-25, 25-18, 13-25. Ancora una volta vittoria rimandata per le magliette nere di Fabio Bovari, merito anche di una Busto Arsizio trascinata dai colpi di Lowe. Nel primo set parte bene Busto, che prende subito le distanze dalle padrone di casa, approfittando di qualche errore in attacco da parte di Casillo e compagni. Dopo il timeout di Bovari il copione non cambia e Busto allunga fino al 16-25 finale. Il secondo set inizia con una Perugia più convinta e determinata. Raschi al servizio mette in difficoltà le Bustocche, portando per la prima volta Perugia in vantaggio. Dopo il timeout di coach Lavarini però Busto cambia l'inerzia del set. Impeccabili soprattutto al servizio, Orro e compagni ribaltano il risultato. Il set si conclude con l'invasione in attacco delle ragazze di Bovari che sancisce il fine del secondo parziale per 17-25. Inizio sprint per le Black Angels nel terzo set. Il muro della Bartoccini continua a respingere gli attacchi delle ospiti e il divario aumenta. Al secondo set point le ragazze di Bovari colgono l'occasione e portano a casa il set 25-18 riaprendo il match. Il quarto parziale racconta tutta un'altra storia. All'avvio la Bartoccini Fortinfissi Perugia subisce sin da subito la reazione di Busto. Gli attacchi e i muri vincenti di Orro e compagni aumentano il gap. La partita prosegue con la Unet in controllo sul finale e la freddezza delle ragazze di Lavarini viene fuori, concludendo con Gennari il set sul 25-13 e la partita sull'1-3 finale.